Ci abbiamo messo una vita, come mai abbiamo dovuto cambiare due volte ad Atlanta? Forse era meglio pagare quel dollare e cinquanta in più e prendere un autobus con bagno Ehi Marge, Marge non mi sento le gambe, non mi sento le gambe! Homer, Homer, quelle gambe sono del signore seduto alle tue spalle E sai bene? Ah, ci siamo! Oh, mi sembra di essere una nullità da nulla Tutta costruzione a braccetto, il ponte di Williamsburg, la quarta strada, l'isola Governor Guardate, sono in gigito! Siete da fleppo! Beh, forse un po'